Occhio, presenza nemica. C'è un narco, proprio dove c'è il container. Il drone è partito. Vedo un generatore. Giù, ti scopriranno. E' a terra. Roger, bersaglio marcato. Uccisione confermata. Ci sono dei pannelli luminosi. Abbiamo un'arma fissa. Occhio ai bersagli. Abbiamo civili nel mare. Occhio ai civili. Rischiamo di uccidere qualcuno per sbaglio. L'abbiamo finito. Cazzo, mi sono fatto prendere la mano. E' l'ora di terminare la buschera. Elicottero dell'unità, giù. Fa culo all'elicottero. Drono in volo. Sto arrivando l'unità. Possiamo andare. Sì. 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 Vargo. Ci sono nemici in zona. Roger, raggiunga la posizione. Cerco una buona traiettoria. Ho il nemico. Roger, bersaglio marcato. Uno preso. Ho avvistato due Narcos, vicino a quell'orribile discarica. Attivo il drone. Bersaglio numero tre. Quell'auto ha l'antifurto. Roger, mi muovo. Bersaglio acquisito. Quello è fottuto. Bersaglio a terra. Il tenente se la dà gambe. Ok, mi muovo. Apro il fuoco. Serve una traiettoria. Vado in posizione. Occhi sul bersaglio. Libero. Hai paura? Beh, dovresti. Non perché ti sbudellerei e ti spedirei a casa con l'intestino in mano, ma perché distruggerò il tuo mondo. Il Santa Blanca cadrà, brucerà e resterà solo la cenere. Forza. Vai a dire ai tuoi amici che nessuno è al sicuro. Aguanten! Aguanten! Non fatemi male! Stiamo calmi! Carugna, fortuna sua che non gli ho sparato. Merda, sarebbe stata pietà. Ora tutti sanno di che pasta è fatto. I ribelli gli renderanno la vita un inferno. Te scopriranno indietro. Non fatto很多. Non è vero. Non è vero. Non fa bene. Non fai. Penso. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Il drone è partito. Mi sposto in posizione. Abbiamo il carburante. Diciamo ai ribelli di venirselo a prendere. Servizio completo. Roger, mi muovo. Versaglio acquisito. Un cattivo in meno. Ho un terzo bersaglio. Mi sembrano un po' nervosi. Roger, raggiungo la posizione. Roger, bersaglio acquisito. Cazzo, ingaggio. Bersaglio a terra. Fuori. Pronto al fuoco. Preso. Granata. Attività nemica. Occhi a parte. Ne vedo uno con i mitra. Un secondo bersaglio. Vedo un arco armato di mitra. Nel campo. Bersaglio marcato. Ai tuoi ordini. Nessun bersaglio. Ripeto, nessun bersaglio. Ricevuto. Apriamo il fuoco. Via. Sparo. Caracco, non si stanno attaccando. Cubrate. Ti hanno visto? Bersaglio. Ecco si arrivano. Pronto, quando vuoi. Uno in meno. Bersaglio. I cattivi reagiscono allo scoppio. Cosa sta andando? Matten i cosi con la cingada. Oh merda, ci hanno individuato. Qui è tutto libero. Qui è tutto libero. Passaggio. Ho un altro bersaglio. Ti vedranno, indietro. Le abbiamo un po' scorse. Libero. Libero. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Non ho una linea di tiro L'ho ucciso Calma va tutto bene Joe ti stai facendo scoprire Il bersaglio sa che qualcuno lo tiene sotto tiro Raggiungo la posizione Versaglio marcato Apro il fuoco Preso, è morto I ribelli e Santa Blanca si sparano addosso Ci tuffiamo nelle mischie Granata, prendete questa Versaglio acquisito, in attesa Unità di cartero si attacca Il enemigo ha retrocedito Si sono enemiga conocida Foco a impacto Un'altra parte Un'altra parte Un'altra parte No possiamo tocarsi, manda la patrulla Sì. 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 Vedo una squadra di sicari dove c'è la cassa dell'attrezzatura. Sì. Sì. Raggiungo la posizione. Oltimo, cerco una buona traiettoria. hai tuoi ordini capo nemico ucciso ingaggio abbiamo un po' scorsi c'è un civile a terra ma che cazzo ti passa per la testa tutto ok gente amo questo lavoro la gente intorno al fuoco festeggia come se fosse morto il cartello io festeggerò quando sarò di nuovo a Fayetteville a bermi un Black and Thun da Sharky sembra quasi di non essere in una zona di guerra a me Grazie a tutti E ci sono dei nemici Ne vedo uno con i mitra E ci sono dei nemici E ci sono dei nemici Ehi sicario armato di mitra Accanto alla pila di pneumatici Vedo un cecchino Roger, mi muovo Bersaglio acquisito Quello è fottuto E ci sono dei nemici Non vedo più bersagli E ci sono dei nemici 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 Aereo unità di in avvicinamento, giù. Elicottero, a terra. Elicottero centrale. A posto, via libera. Libero. Il drone è partito. Unità di in arrivo da questa parte. Elicottero unità di pattuglia. Occhio. A posto, via libera. Occhio, nemici nell'area. Ho avvistato un gruppo di tiratori. Là, vicino al container di cibo. Tutto tranquillo e io con sé, carajo. Direi che abbiamo finito. Occhio aperti. Unità dell'esercito in zona. Con i rifornimenti ci ingrazieremo i ribelli. Direi che quindi, Grazie a tutti. Grazie a tutti.